Sì, sì, sì. Io arrivo da Enna e sono venuta apposta per me. Ehi, pare che ho venuto troppo lontano, eh, ma caree? Sì. No, però facciamoci gli applausi, un applauso ci vuole. Sì. Sì, lo so che mi ha detto. Sì, da Enna per un'amica. Sì, ce l'amo. Da Enna, lontano. Poi vediamo quale vi... Sì, sono tutto da poco. C'era? Chi sei? Lo zio. Lo zio? Lo zio è un'amica.